Perfetto! Oh, ma ista quella? Quella è la regista Blanchette Dubois. Flanche Dubois. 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 Ah, scrivi questa imbecile. Forza, forza, non c'è un minuto da perdere. Se abbiamo una sola speranza di salvare questo teatro, dobbiamo mettere su uno spettacolo fantastico. No, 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 ho capito, ho capito. Imbecile. Allì, cominciamo con l'escaudamento. E o rega? Questa sta completamente a voi. Pliazze, rellevez. Pliazze, rellevez. Pliazze, r rud Enfin a voi pietals. Pliazze, r2, r3, r1. Pliazze? Quoi ? E ? Quelle fa ? Iiii... mi fa cadere il basco, due, e io vè, via, alve, come invece di questo, imbecini, io la presenza tecnica, lo so che cos'è, io ero una grande diva, scusate, è una grande diva, adesso non posso neanche fare e mettere a posto il mio capello, ma lì c'è poi, sì, allora è una grande diva, una diva a produe. E' una prada di fede, su e giù per Times Square, tutto il giorno è una grande diva, lavorare per fare uno show, oh, Broadway baby, una bomba sullo stage, senza perdere tempo ormai per fare uno show, oh, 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 oh. Un fuoco che illuminava tutta un'iore Una di vero e due i bevei E un bella, forte e citante Un'attortilla come un'ottere In un Broadway show Ehi, stati a sentire Mi farò vedere Non mi serve molto Solo ciò che sono Il mio talento e tutto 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 è Grazie! Bell! Ro! Due! Ro! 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 Francesca! Hey! Hey!